sarà una meditazione sangue sulla mano che vola scorreggere pressa un uccellino che vola e fa pia pia è sull'albero che mangia insieme una meringa pia pia il gatto arriva e se lo mangia il gatto arriva e se lo mangia miam miam è pieno ritorna nel suo il suo spazio gnam gnam butella salamandra coca cola mh cambio di stagione cambio di sensazioni cambio di emozioni cambio di stagione c'è del sangue sulla mano c'è del sangue tutto il corpo è del sangue del sangue nel letto l'amore il silenzio alto basso cicchini il sangue il sangue il sangue il sangue el sangue Amore di cazzo. Amore di cazzo. Amore di cazzo. Con destancio. Orgizio. Olimpagica. Affoca nell'acqua bassa. Una sagoma nascosta. Col coltello, il coltello. Coltello vidù. Il coltello. Il coltello. L'acqua bassa. Il coltello. L'acqua bassa. Lame, aghi, bianco Scusa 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 Bianco Scusa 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 Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti No No Grazie a tutti Biminsai Nationali Grazie a tutti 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 Un dispiacere Ti fa male Ti fa male Grazie a tutti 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 Grazie a tutti